mai inutilmente cerco una soddisfazione lontana e la felicità ancora più remota della soddisfazione nel mare infinito dei giorni comuni allora vado vado e vado inutilmente ma quando sento la voce stridola del dolore degli altri la mia ricerca si placa e allora allora continuo ad andare commento non puoi fare altrimenti continui ad andare ma mai inutilmente perché adesso ti spetta la salita della condizione umana